Tu stai insieme a Nati, tu guardai. E prima ero tempo a lui, per s'annamorare. O sai come fa occorre? È il titolo della poesia scritta da Massimo Troisi, messa in musica da Pino Daniele, che farà da filo conduttore e da titolo dell'evento che andrà in scena al Liceo Galizia di Noceano Inferiore, domani alle 18. Un incontro in ricordo del grande attore e regista napoletano, ripercorrendo la sua storia attraverso le parole della sorella Rosaria Troisi, autrice del libro Oltre il respiro, volume dedicato all'indimenticato regista ed attore di film come Ricomincio da tre, non ci resta che piangere, il postino. L'evento, promosso dalle associazioni Edeumonia ed AICS, con il patrocino della fondazione Carisal, vedrà anche alcuni interventi musicali degli alunni del Liceo Galizia e della famiglia Gibboni. L'iniziativa nasce dal dottor Roberta Mantea, il quale ci suggerì di preparare una manifestazione in ricordo di Massimo Troisi. In realtà la nostra associazione, la EICS e Edeumonia, è molto impegnata nel sociale, abbiamo subito accettato questa proposta perché ci sembrava molto molto utile ricordare, soprattutto ai più giovani, la figura di un artista che purtroppo è andato via troppo presto, però ha lasciato un ricordo in sé indelebile e ha dato lezione di vita un po' a tutti. L'invito è di partecipare a tutti, noi siamo contenti soprattutto se vengono studenti e persone giovani che purtroppo, sfortunatamente, non hanno potuto vivere quei momenti in cui dal vivo lui recitava, dava delle indicazioni, quindi però tutta la cittadinanza è invitata perché oltre ad esserci un ricordo di quelle che sono delle particolarità della vita quotidiana, ci sono anche degli artisti, dei musicisti che allieteranno la serata. Tu stai insieme a Nati, tu guardai, e prima ero tempo a lui, per s'innamorare, già si era fatto andare al suo cuore, a me, a me, lo sai come fu il cuore quando si è innamorato. Tu stai insieme a me, io guardavo e mi dicevo, come sarà successo che è fernato, ma io non mi arrengo, ci voglio provare, poi se faccio il tannan suo cuore e mi ricetta, tu vuoi provare, e provo, vimeno vado, lo sai come fu il cuore quando sei sbagliato.